Buongiorno, sono la mamma di Gaetano Torrente, chef del ristorante Pane e Qualcosa di Cetara e io sono da anni che ci lavoro in questa ristorazione. E niente, propongo la colatura di Alici che È un prodotto è un tipico di prodotto Cetara. tipico di Cetara. Invece, ecco, mi intrometto nella discussione della signora Carmela. Io sono Luigi Di Rocco, presidente dell'Associazione Cuochi Salernitani, nonché docente dell'Istituto Alberghiero di Maiori, e avendo questo piacere di conoscere la famiglia Torrente, appunto oggi siamo qui a Cetara per parlare di questa famosa colatura d'Alici che ormai ha preso il via in piatti tipici e in piatti nuovi della cucina della Costa d'Amalfi. Signora, volevo chiederle come nasce il suo rapporto con la colatura di Alici di Cetara, soprattutto con la sua famiglia. La mia famiglia, antico tempo, le mie zie la lavoravano in casa, come avevano che arrivavano delle acciughe fresche a casa, loro facevano il solito terzino di casa. Al momento che erano le acciughe che stavano per fermentare, lo mettevano dentro un cappuccio di lino e lì aspettavano quando scendeva una goccia alla volta della colatura. Però la colatura nei nostri tempi si mangiava solo il periodo di Natale. Quali sono le fasi di lavorazione di questa colatura di Alici di Cetara? Le alici vengono messe prima sotto sale, vengono tolte la testa, poi vengono messe nel vaso di creta, capo e coda con il sale sopra, poi si mette un peso sopra e si deve aspettare che si maturare le acciughe. Più o meno quanto tempo passa Dai da... 6-7 mesi, pure un anno. Perfetto. Durante la preparazione, che tipo di ricordi ed emozioni... I ricordi, prima era che si aspettava di mangiare le acciughe e la colatura, ma la puzza che stava in casa, prima si viveva così. Era molto intensa, ma era anche un modo per aggregarsi, per stare... Sì. una cosa da fare insieme tutta la famiglia. Sì, ma si aspettava proprio il periodo di Natale per fare lo spaghetto con la colatura. Proprio su questo spaghetto con la colatura, ultimamente è diventato molto rinomato. Più lo chef di Rocco potrà aiutarci su questo. Sicuramente, ecco, come mi aggancio sicuramente alle considerazioni che ha fatto prima la signora Carmela. Siamo passati da un prodotto estremamente casalingo adesso a un prodotto di nicchia e di conseguenza un prodotto in largo uso nell'enogastronomia della Costiera d'Amalfi, ma in particolar modo a Cetara, cioè è diventato un prodotto predominante nelle preparazioni della cucina di mare qui a Cetara e ovviamente in Costa d'Amalfi. Carmela prima diceva la puzza, è normale perché è un fattore contingente della colatura d'Alici. A chi piace è un profumo, a chi non piace è una puzza, però ha un gusto molto delicato. Signora Carmela, nella vostra azienda, nel locale di vostro figlio dove lavorate, quali sono i piatti dove le alici di Cetara hanno maggior risalto? Il misto di alici, che è composto di alici marinate, alici salate, la polpetta di alici, che viene fatta con uva passera, alici fresche, alici salate e con la alici con la provola imbottita. Mentre, chef di Rocco, nel mondo della cucina, soprattutto tipica della costiera amalfitana, la colatura di alici negli anni ha conquistato sempre più consensi. A cosa pensa che sia dovuto tutto ciò? Certamente c'è da dire che noi abbiamo a che fare con una fetta di clientela che viene da tutto il mondo, quindi ovviamente buona parte del cliente che viene in Costiera Amalfitana o di passaggio o che sosta in albergo viene anche per poter assaggiare quelle che sono le tipicità del territorio. E certamente, ecco, la colatura d'Alici ha trovato una sua collocazione molto alta, quindi di conseguenza o per curiosità o appunto per piacere c'è una grande richiesta di colatura d'Alici. Faccio un'apertura storica.
non ci dimentichiamo che appunto la colatura d'alici è quell'evoluzione tecnica del famoso garum dei Romani, dove appunto ecco la Campania si va a collocare nella Campania Felix all'epoca dei Romani, dove appunto i Romani di questo garum condivano tutto. Oggi la colatura non è abbinamento soltanto agli spaghetti, ma potrebbe essere un abbinamento a quello che potrebbe essere una verdura bollita, un formaggio come ulteriore condimento. Guardando all'attuale nome della colatura d'alici, nel 2020 ha ottenuto il prestigioso marchio DOP. Questo marchio cosa ha dato in più a questo prodotto e alla richiesta soprattutto? Vabbè, come tutti i riconoscimenti di qualità è un valore aggiunto. Il riconoscimento di marchi di qualità è un valore aggiunto che va a dare al prodotto. Come dicevo prima, la Costa d'Amalfi ne ha tanti, ecco, potremmo parlare del limone, potremmo parlare della castagna, potremmo parlare del caciocavallo, quindi ecco, fortunatamente la Costa d'Amalfi di marchi di qualità ne ha tanti e quindi questi marchi di qualità, come ho detto, si vanno a collocare come valore aggiunto al prodotto, che nascono come prodotti poveri, come prodotti tradizionali, come prodotti molto legati al territorio, che grazie a questo qua, poi, grazie ai marchi di qua, prendono un valore aggiunto e vanno oltre. Che voi abbiate notato quanto questo riconoscimento è stato sentito all'interno proprio della comunità cetarese? Tanto, venuto fuori tanto. Viene gente da tutto il mondo per questa colatura. Quindi c'è anche una forte esportazione di questo prodotto. Attualmente nella vostra piccola comunità, questo fantastico borgo che è Cetara, ci sono molte famiglie che ancora hanno una produzione in casa proprio di questo prodotto. In casa lo farà solo qualcuna, ma solo per momenti di famiglia, solo per famiglia, ma no, perché non si può dare. Prima qua giù tutte le vecchiette antiche facevano la colatura di alici in casa e qua giù alla Marina c'erano tante famiglie che il periodo di Natale facevano la colatura per regalare alle altre famiglie. Quindi era una cosa molto Di casa, di si tradizione. viveva di tradizione e così è venuta fuori la colatura di alici. Gli alici sono un prodotto che ha una sua stagionalità, diciamo così. Sì, durante il si periodo di mettono festa. sotto sale il mese di maggio fino a novembre, poi viene fatta la spillazione e viene fatta la colatura. L'aspirazione sarebbe il foro che viene fatto a terzino. A per far terzine viene scendere- concentrata la colatura, poi viene ripassata. Signor Di Rocco, anni fa, quando ha iniziato a lavorare, immagino un pochettino di anni fa, aveva mai immaginato che sarebbe giunti a un così alto consumo di questo prodotto e soprattutto a un volere, a una domanda così tanto alta? Assolutissimamente no, anche se per chi vive in questi posti era un prodotto che comunque, anche se a circolo chiuso, veniva utilizzato, perché ecco, come diceva la signora Carmela, è un qualcosa che ci viene tramandato da anni, però era molto circoscritto all'ambito familiare oppure a chi appunto aveva la possibilità di conoscere persone di Cetare che producessero questo prodotto e quindi ecco veniva utilizzato. Ma poi ecco l'evoluzione, la pubblicità, i riconoscimenti ha fatto sì che la colatura d'alici venisse integrata in quello che oggi si può dire che è quasi uso comune. Prima era limitato perché era effettivamente un prodotto di nicchia, però non ci dimentichiamo che nelle tradizioni di quelli che erano i piatti del Natale, ecco come mi aggancio a quello che sottolineava la signora Carmela, che appunto era poi il classico piatto che veniva preparato per la vigilia di Natale. Oggi parliamo degli spaghetti alle vongole, però ecco, quello era anche un modo economico di poter preparare una pietanza a base di pesce con un costo molto più contenuto, casomai arricchito con le noci, arricchito con una grattugiata di limoni, senza nulla togliere a un buon olio extravergine d'oliva. Quindi sono tutti prodotti che rientrano in questo ambito territoriale bellissimo,
però certamente era molto limitato. Ecco, si parlava più di acciuga salata che della colatura d'alici. Oggi invece, casomai se andiamo a vedere, si parla più di colatura d'alici che di acciuga.